L'amore è un boomerang, ma devi saper lanciarlo lottano, oltre gli ostacoli e le paure, oltre l'ignoto e il conformismo. Devi afferrarlo forte e scagliarlo lontano, con tutta la forza che hai, fino all'esaurirsi della tua energia, fino a sentirti vuoto. L'amore è un boomerang, ti tornerà, non sarà oggi o domani, sarà quando lui vorrà, e più fortemente a suo tempo lo avrai lanciato, tanto più ti travolgerà. Sarà come cielo a festa di mille bagliori, sarà un tramonto di miele sale, sarà l'aurora come fiori di pesco, saranno gli occhi danzanti di un amore che nasce. L'amore è un boomerang, e tutto ti restituirà, renderà vivo il tuo sogno e ti riempirà di magia.